tu sei carina questo la vuoi per fare l'espo? aspetta brava quanto sei bella si è asciogata le mani fammi trovare la maglietta sporca si è carina si sta inserendo? si sta inserendo? si è asciogata? è il suo obiettivo si è asciogata si è asciogata ora vai da un attimo vai questo qui lo faccio io e qui sta piano? e qui sta piano? e qui sta piano? qui sta piano? aspettami mamma mi chiamava mi chiamava? questo cappello se no ce ne è ammagato quello dice si è la cappella la sera è la vita mi piove un'acqua l'unico potere vero l'unico potere vero è la forza dell'oramore chi l'ha detto tanto anche? l'amante segreta di Berlusconi della mia famiglia l'acquina grazie hai dritto io la mia famiglia ecco Gianni è rosso! Tocca a voi oggi? Sì, grazie! Non mi è andato, scusami! Chi è il papà? Ciao, piacere, io sono Gianni! Anche Gianni? Perché fate lo stesso lavoro? Vabbè, bagnate! Allora ti porteremo in giro come una madonna!